Ti tengo sulle punte, sei in un istante, equilibrio nella speranza, un innalzarsi oltre, sei disarmante semplicità, capace di mettersi in scena o scena sconfitta quando atterri sulla polvere. Favola non vera, dal vero ammazzata, avresti potuto essere sogno, solo il tempo suo breve, provare è facile, come ravanarsi il cervello, tu sei quello, nient'altro che tentativo, riuscire vano, dovrei cercare di evitare questa sconveniente offesa, trovare parole giuste per planare nel profondo della terra e tremare con essa sino a trovare un po' di serenità prima di morire.